Sii strong, forte, lo dice la parola stessa. È un formulato contenente del silicio e contenente del potassio. Potassio è una storia che conoscete già come attivatore di enzimi, come allungamento e fascicolazione dell'apparato radicale. Il silicio contenuto anche all'interno è un ulteriore elemento che rende la pianta, il filo d'erba, la foglia, ma anche la radice stessa molto più robusta, fondamentalmente dal punto di vista meccanico. Il silicio funziona andando a dispessire dall'interno e dall'esterno le pareti cellulari di ogni cellula presente sulla foglia, quindi proprio la parte esterna della foglia risulterà molto più dura e di conseguenza la foglia la sentirete croccante, la sentiremo proprio che ci restituisce la spinta al calpestio. Questa parete decisamente più dura, come se fosse un cemento, diventa un ostacolo di tipo meccanico, una barriera fisica all'introduzione dei potenziali patogeni che vogliono entrare all'interno. Quindi è un ostacolo di tipo meccanico. Nello stesso tempo il silicio è anche un regolatore del fenomeno che viene chiamato dell'evapotraspirazione, nello specifico della traspirazione delle piante stesse. Quindi è un controllore anche del discorso della siccità. Asciuga la foglia dall'esterno e quindi non permette il perpetuare il rimanere della rugiada, potenziale elemento veicolo di patologie, ma nello stesso tempo riduce le perdite per traspirazione di acqua dall'interno della foglia verso l'atmosfera, quindi andando a fornire protezione nei momenti di maggior caldo. Nello stesso tempo il silicio ottimizza la capacità fotosintetica della pianta stessa, e anche il silicio stesso contenuto all'interno del Sii Strong rende più completi tutti i vari meccanismi di attivazione ormonale e enzimatica contenuti all'interno della pianta. Sii Strong è un elemento quindi determinante per quanto riguarda la corazza, ok? Ma l'effetto scudo, che può essere considerato all'interno di tutti i tre prodotti fitofortificanti, può essere un elemento di richiamo per dirci qual è la funzione, quindi prevenzione di quelli che sono gli stress ambientali, biotici e biotici.